Eccoci mister, un 2-0 un po' pesante che amareggia, come lo vede, come lo giudica? Ma oggi abbiamo perso una partita, secondo me, è stata condizionata sicuramente da quel gol proprio al primo minuto. Anche se oggi devo dire, dobbiamo fare i complimenti a Concordia che è stato più bravo di noi. Secondo me hanno interpretato la partita meglio di noi e quando una squadra fa meglio bisogna anche essere onesti e fare i complimenti. Ripeto, quel gol forse all'inizio ha condizionato un po' la gara perché poi abbiamo dovuto pian pianino ricostruire un po' la situazione, ma non siamo stati efficaci e bravi come lo siamo stati in altre situazioni, abbiamo creato poco e anche se magari Concordia non ha creato tantissimo, però ripeto, ha fatto meglio di noi ed è giusto. Sì, effettivamente dagli spalti non si è visto il solito Portogruaro, forse anche le condizioni atmosferiche, perché a un certo punto si temeva anche la sospensione per nebbia, noi non vedevamo niente, però si è continuato, Sì, ma a sperare su questo. La cosa che non mi è piaciuta oggi è stata. Oggi abbiamo creato poco, sicuramente ripeto il Concordia è stato bravo, niente da dire, però secondo me noi non siamo stati bravi ed efficaci come domenica scorsa nella costruzione del gioco, abbiamo fatto una partita un po' sottotono e ripeto non è che abbiamo rischiato altre grossissime occasioni, abbiamo cercato secondo tempo di pareggiare la partita, poi è venuto fuori quel gol, il 2-0 che ci ha tagliato un po' le gambe. Bravo anche lì il loro giocatore. E poi non ci siamo più riusciti. Sì, lei è stato molto sportivo, archiviamo la partita, onore agli avversari, però noi guardiamo avanti, domenica al Mecchia ce la metteremo tutta. Insomma. Dobbiamo fare tesoro della partita di oggi e soprattutto fare tesoro delle differenze di prestazioni. Dobbiamo capire che giocando così è molto difficile e fare un passettino indietro proprio anche di una settimana per ricordare che comunque siamo capaci di fare qualcosa di meglio. Grazie.